Potrebbero parlare, anche le strade potrebbero arrossire, se questa gente avesse la pianura, chiusa Genova. La città vive solo per il derby. Il giro attraverso un brutto momento, questo lo sappiamo tutti, mi auguro soltanto di vincerlo proprio dalla disperazione. Si soffre tantissimo. Essere genuani non vuol dire esserlo nel momento in cui c'è la partita, ma vuol dire esserlo nel corso di tutto l'anno, di tutta la vita. Noi dobbiamo andare in UEFA e loro devono salvarsi. Penso che sia ancora dura per salvarsi. Si è commosso. Sì, molto. E quando vedo le maglie rossovolo io, la stai di magnifica, ciao. Non mi basta un blu, non mi basta un blu, non mi basta un blu. Non mi basta un blu, non mi basta un blu. Non mi basta un blu, non mi basta un blu. Oh, Genova, tu sei red and blue. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti